Il rivoluzionario aspiracenere Cenetop è l'aspiracenere adatto ad aspirare ceneri di caminetti, stufe a legna, a pellet e barbecue. È potente grazie al suo motore da 1200 watt e capiente grazie al suo bidone da 18 litri. È dotato di un filtro EPA lavabile in dotazione, un prefiltro in tessuto autoestinguente, una spazzola rotante in plastica con setole morbide in nylon per un'efficace pulizia senza graffiare le parti metalliche. Facile da spostare e muovere grazie alle 4 ruote pivottanti. Grazie al suo scuotifiltro pneumatico potrai mantenere pulito il filtro senza bisogno di interrompere la pulizia del camino e della stufa e senza aprire l'aspiracenere, evitando di disperdere la cenere o le particelle nell'aria. Cenetop è l'aspiracenere adatto per la pulizia del caminetto, della stufa a legna, a pellet e del barbecue. È dotato della pratica funzione soffiante. Grazie al suo accessorio in dotazione, spazzola in plastica con setole morbidi in nylon, potrai pulire senza rischiare di strisciare o rovinare tutte le parti metalliche. È dotato inoltre della pratica funzione soffiante per raggruppare o spostare foglie o altri residui. Cenetop, l'aspiracenere rivoluzionario e professionale made in Italy.